poesia che si intitola Non ricordo più niente, Giorgio. Al bar Trattoria di via Europa bevo un chinotto. Il titolare alza la tenda perché il sole non batte più sul vetro. Fa caldo. Seduto a un tavolino, verso il chinotto dalla lattina nel bicchiere. Due vecchi giocano a scopa. Una vecchia è appena andata via. È un giorno festivo, quieto. Non succede nulla di particolare. Sono stato a Vercelli al compleanno di mia sorella. Al ritorno in auto con i figli chiacchieravamo e sentivamo musica. Qualcosa di Caparezza, che non so, e qualcosa di Guccini. Blackout, che è molto bella, con il vecchio frigo che è ripartito, e poi quella dell'Indù picchiettato, che lui va via lasciando mancia e sogni. Questa mi fa sempre soffrire, perché per me è inconcepibile che le bariste degli autogrill, che tutte le bariste non fuggano con me, e non lo accetto così semplicemente. Hai una bella carta, Giorgio, dice uno di quelli che giocano a scopa. L'altro non so se capisce. Ci sono insidie nel linguaggio e nelle carte. Non mi ricordo più niente, Giorgio, continua l'uomo. E la malinconia trabocca e non ha, ne avrà mai senso che le bariste degli autogrill non siano fuggite con me. Potremmo stare qui insieme, loro e io. Offrirei a tutte del chinotto. Sogneremmo veloci sogni eterni sorseggiando la bibita fresca. Te ne fai quattro, Giorgio, rotonde come una mela, conclude l'uomo che non ricorda più. E la frase è più bella di questa sera, e non l'ho scritta io. Non è scrivere il mio mestiere. Il mio mestiere è bere chinotto con bariste salvate dalla malinconia. Ed è inconcepibile che questo non accada.